Amici in festa a Roma, tanti ex ragazzi del talent show d'Italia 1 si ritrovano a Ponte Emilio per lo street party di Adidas Originals. Ci sono anche Adriano Bettinelli e Martina Stavolo, i due, ex fidanzati, oggi sono grandi amici e scherzano senza imbarazzo davanti a fotografi e telecamere. Ecco poi Gianluca Lanzillotta, Marina Marchione, Antonino Spadaccino, Federica Capuano, Andrea Dianetti e Samantha Fantauzzi. Ad applaudire i Lost che hanno acceso la polla di giovanissimi con il loro hit del momento, ci sono anche le amiche Carolina Facchinetti e Maria Labia, insieme ai rispettivi fidanzati. Ciao Gossip News! Un bacio grande a Gossip News! Ciao! Ciao! Un salutone a Gossip News! Ciao Gossip News! Ciao a tutti, buona serata! Ciao Gossip News! Ciao Gossip News! Ciao Gossip News!